Adesso proviamo la pista ciclabile, attraversiamo poi il ponte e andiamo fino al Parco San Giuliano, per cui da qui, da via Torino, con questo nuovo tratto mettiamo in sicurezza e insomma, alleviamo e alleggeriamo un po' la vita di tutti quanti. Insomma, per chi abita qui sa che è importante, abbiamo fatto un ponte utile, insomma, poi saranno i cittadini a giudicare. Di fronte a noi c'è il nuovo cavalcavia che stiamo facendo, il nuovo raccordo di fatto che unisce anche tutta la parte del Vega che prima era separata dai binari, per cui di fatto stiamo cercando di unire la città con un disegno assolutamente inclusivo, cioè, vogliamo che tutti possano sentirci, anche l'uso delle biciclette, in questo caso una bicicletta anche servo assistita consente di fare più strada. Io spero e penso che tutti quanti, unendo tutti i pezzi di piste ciclabili, unendo le funzioni della città, tutte le persone possono utilizzare la bicicletta o i sistemi elettrici o quelli comunque a minore impatto anche ecologico per poter rivivere la città nel modo migliore. Insomma, noi pensiamo a una città di giovani perché ho detto già, Mestre deve essere il luogo della modernità.